Non è una vittoria, sarebbe stata la settima consecutiva in campionato, ma non è neanche un misero punticino. È un ottimo pareggio quello che la Fidelis Andria strappa, con carattere, determinazione, spirito di gruppo e capacità di stringere i denti nei momenti di difficoltà al Viviani contro un Potenza poco cinico in avanti, è vero, ma molto compatto e ben organizzato. È un punto, insomma, da non disprezzare. Vale il nono risultato utile di fila, vale la conferma del primato solitario in classifica per i biancazzurri di Giancarlo Favarin. Squadra che vince solitamente non si cambia, il tecnico toscano però non può riproporre lo stesso 11 che ha battuto e dominato domenica scorsa al Veglioni di Taranto alla luce delle squalifiche di Matera e Lattanzio, out anche l'infortunato Piccinni. In mediana c'è lo russo a far coppia con D'Agostino, il giovane grumo classe 97 gioca inizialmente alle spalle di Olcese con Strambelli e Moscelli ai suoi fianchi. Buon avvio per intraprendenza e personalità da parte della Fidelis. Strambelli verticalizza per Olcese, Sicignano anticipa tutti, l'estremo Patania compreso, ed allontana il pericolo. Favarin cambia subito il più piccolo in campo, fuori grumo, dentro Giallonardo che va a sistemarsi sulla corsia destra, Strambelli si sposta sulla fascia opposta, Moscelli va per vie centrali. La migliore occasione degli ospiti arriva alla mezz'ora, D'Agostino lavora un ottimo pallone per Strambelli il cui cross non viene sfruttato a dovere però da Moscelli, chance sprecata. L'Andria arretra il proprio baricentro e concede campo e metri ai lucani, Viola in acrobazia fa solo il solettico ad Uncilli in giornata, il porterino della Fidelis poco dopo replica come si deve anche alla stoccata di Palumbo, spinge sull'acceleratore il Potenza, l'Andria fatica a ripartire, si fa male Melis per i lucani, dentro il veterano Lolaico. Prima del riposo Moscelli può colpire su calcio piazzato, la sua soluzione dei 30 metri però è da dimenticare. Primo tempo senza reti e con poche emozioni. Ripresa, questa volta il Potenza a scattare meglio dei blocchi, ma il doppio tentativo di Vaccaro prima di testa poi con un rasoterra non rappresenta un vero pericolo per Cilli, che deve impegnarsi molto di più sulla giocata successiva di Palumbo. Controllo spalle alla porta e girata di Potenza. Soffre l'Andria, disimpegno errato di lavoro. Barillari raccoglie, inserisce l'incrocio del mirino e chiama al super intervento l'estremo ospite che a metà frazione blocca poi in due tempi su Viola. Non c'è traccia al Viviani della Fidelis divertente ed entusiasmante vista all'opera contro il Taranto, ma gli uomini di Favarin riescono a difendere con carattere la parità. Il tecnico cambia di nuovo under, dentro l'esordiente Grimaldi, fuori Giallonardo. Finale di gara, fallo di Posillipo su Moscelli, D'Agostino su calcio di punizione non riesce ad incidere, il centrocampista della Fidelis crossa proprio per il neo entrato Grimaldi che però non trova la giusta coordinazione. Poi sugli sviluppi dell'azione il tentativo di Lavopa viene murato. Gli ultimi sussulti sono di marca rossoblu. Al 90° arriva l'occasionissima per l'11 di Domenico Giacomarro. D'Agostino viene fermato così al limite dell'area locale, ma il direttore di gara lascia correre. Il centrocampista della Fidelis resta a terra, i calciatori del Potenza decidono di continuare a giocare e hanno il match point sul piede di Palumbo, che solo ed indisturbato non inquadra però lo specchio. Si salva così la Fidelis, che porta a casa un punto prezioso. Grazie anche e soprattutto a Marco Cilli, da quando c'è lui a difendere la porta andriese non c'è gloria per gli attaccanti avversari.